Consueto appuntamento per il tradizionale tuffo di Capodanno a Reggio Calabria, con la differenza che quest'anno si è spostato nell'area dello stretto Ciccio Franco, visto che c'è il lido comunale Genovese Zerbi in fase di ristrutturazione. Ma noi abbiamo ascoltato gli organizzatori di questa manifestazione. Edizione all'onore anche di coinvolgere appunto il prefetto, il nuovo prefetto. Complimenti anche perché le temperature sono calde, ma è sempre insomma, ci vuole coraggio a buttarsi nelle acque dello stretto il 1° di gennaio. Beh, coraggio, con un mare così il coraggio viene perché è un mare splendido. Poi diciamocelo, abbiamo bisogno di ritemprarci e rigenerarci, e quindi cosa di meglio di un gesto sportivo? Lo sport credo sia una componente fondamentale per esaltare la bellezza dei luoghi, creare questa comunità e quindi un tuffo a tutti, direi. Credo che sia una delle edizioni più partecipate a mia memoria, la 51esima edizione del tuffo a mare di Capodanno, la più longeva d'Italia, e questo è un traguardo da non sottovalutare, perché poi spesso queste iniziative nel corso degli anni perdono un po' di interesse. Fare 51 edizioni non è semplice, quindi complimenti alle Fevia, di a Tonino Mastara, ma a tutte le associazioni che ho visto che in questi anni si sono aggregate, dal Rotary, naturalmente il patrocinio della Comune, della Città Metropolitana, Sinrori, insomma tantissime realtà cittadine che si ritrovano rispetto a questo evento in memoria di Mimì Fortunio. Una persona che amava la sua città, una persona che amava il suo lavoro, sicuramente un regino doc che noi dobbiamo ricordare e dal quale noi dobbiamo prendere esempio. E allora siamo pronti per questo tuffo in mare, con questo bellissimo sole primaverile che ci riscalda, quest'acqua che sarà rigenerante, con l'auspicio che questo battesimo possa essere positivo per la città, per il 2024 e per tutti i regini. Arrivate da linea nuova? Sì, Ogni anno presente qui. Dal 2012 siamo presenti. Non si può mancare a questo tuffo. Dovremo consentire a coloro che faranno il tuffo.